Applausi Dai, convinti! Dove è bene Ok, va bene Va bene Bravo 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 No Secondo me la terza è la quarta, la quarta, la terza è la quarta. E' il vostro. E' il vostro. E' il vostro. E' il vostro. Non so com'è, fatevi vedere la fuori questa. Bravo! Non fate correre la palla. Bravo! Tiro, tiro, tiro! Bravo! Alziamoci dai! Tira, tira, tira! Bravo! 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 Ancora! Mi stavo chiamando. Mi esce in là con Enrico. Eh? Mi esce in là con Enrico. Eh? Bravo! Non hai un vento! Bravo! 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 Provo, vai subito, provo, vai, vai! Bravo, Nico! Bravo! Bravo Abito! Sì, non deve rimbalzare su questo terreno qua. Eccolo! Bravo! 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 Anche indietro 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 Anche indietro